Ben ritrovati con i TG Flash di New Sicilia. C'è una vittima nell'incendio divampato all'interno dell'abitazione di Palermo. La rimasta coinvolta sarebbe una donna, trovata morta all'interno della casa dove viveva di Piazza Marina di Sferracavallo. Sul posto sono giunti anche i sanitari del 118 che non hanno potuto far altro che constatare il decesso della vittima. Denunciato in stato di libertà alla Procura della Repubblica del Tribunale di Catania un passeggero in partenza per Roma, resosi responsabile di furto aggravato. Nello specifico un passeggero ha dimenticato un borsellino con all'interno la somma denaro contante di 700 euro, successivamente rubata da ignoti. Acquisita la denuncia dell'avvenuto furto, il personale di polizia è riuscito a individuare l'autore di tutto ciò. I carabinieri di Lentini hanno arrestato 2 pregiudicati del luogo, un 54enne e il figlio convivente 26enne. All'inizio del mese di dicembre i 2 non sono stati trovati nella loro abitazione nel corso di un controllo effettuato dai militari. La violazione è stata segnalata all'autorità giudiziaria che ha disposto la sostituzione della misura con quella della custodia cautelare in carcere. Doveva essere una serata all'insegna della convivialità e del dialogo, ma dopo la morte di Sinisa Mihajlovic si è trasformata in altro e non poteva non essere così. Così più di un velo di tristezza ha adombrato la serata, che inevitabilmente ha mutato significato, senso, contenuto e forma delle parole di Grella prima che le stesse venissero interrotte dal pianto sincero, vero, nel ricordo di un amico. Ed è tutto per questa edizione, il prossimo appuntamento sarà alle ore 14. Natale ad Acireale. Dall'8 dicembre all'8 gennaio nel centro storico mercatini, circuito dei presepi d'arte, la casa di Babbo Natale, la pista di pattinaggio sul ghiaccio, concerti musicali nelle chiese, laboratori, il trenino turistico natalizio, oltre a tante iniziative di solidarietà. Il 24 dicembre alle ore 20 Uzzukku, tradizionale accensione. L'amministrazione comunale augura buone feste.